Ho visto la gente della mia età andare via lungo le strade che non portano mai a niente cercare il sogno che conduce alla pazzia nella ricerca di qualcosa che non trovano nel mondo che hanno già lungo le notti che dal vino sono bagnate dentro alle stanze da pastiglie trasformate lungo le nuvole di fumo nel mondo fatto di città essere pronto ad ingoiare la nostra stanca civiltà è un Dio che è morto ai bordi delle strade Dio è morto nelle autoprese arrate Dio è morto nei miti dell'estate Dio è morto mi han detto che questa mia generazione ormai non crede in ciò che è spesso ammascherato con la fede nei miti eterni della patria dell'eroe perché è venuto ormai il momento di negare tutto ciò che è falsità le fedi fatte di abitudini e paura una politica che è solo far carriera il perbenismo interessato la dignità fatta di vuoto l'ipocrisia di chi sta sempre con la ragione mai mai e col torte è un Dio che è morto nei campi di sterminio Dio è morto con i miti della razza Dio è morto con gli odi di partito Dio è morto io penso che questa mia generazione è preparata a un mondo nuovo e una speranza appena nata ad un futuro che è già in mano a una rivolta senza armi perché noi sappiamo tutti che se Dio muore per tre giorni e poi risorge in ciò che noi crediamo Dio è risorto in ciò che noi vogliamo Dio è risorto nel mondo che faremo Dio è risorto Dio è risorto Dio è risorto Grazie a tutti